Rossana Florio, direttrice dell'Archivio di Stato, si caratterizza comunque per una grande attenzione nella possibilità di fare rivivere questo luogo attraverso una storia che viene portata al pubblico. È un fatto molto importante, intanto parliamo di questa mostra. La giornata odierna, che è appunto la Domenica di Carta per l'edizione 2022, è un'ulteriore occasione di apertura al pubblico per far conoscere il nostro istituto. La mostra che è stata organizzata in questa occasione dal titolo Soldati, Memorie Sospese è nata con l'intento di far conoscere la documentazione militare, ma sottolineare soprattutto quello che è il valore di questa documentazione, non solo come fonte per le ricerche genealogiche, ma soprattutto come strumento per recuperare le memorie, quindi di vite che sono rimaste sospese, di vite che spesso sono state dimenticate, di vite che oggi assumono nuovamente un valore molto importante, perché quella che è l'idea della guerra, l'idea legata comunque alla perdita umana, non è purtroppo ancorata al passato, ma è un'idea che oggi viviamo quotidianamente e che i tristi fatti della guerra in Ucraina ci ricordano quotidianamente. Questa mostra quindi rappresenta anche uno strumento di riflessione su quello che è il valore della memoria, su quello che è il contributo che ognuno di noi può dare al recupero della memoria. Per questo motivo oggi abbiamo anche voluto inserire all'interno del setting della mostra la possibilità per gli utenti di poter lasciare dei dati o comunque di poter darci alcune indicazioni per iniziare quindi una ricerca di un antenato o comunque di un soldato di cui si vuole appunto recuperare la memoria, in modo che l'istituto si possa fare più agevolmente da tramite per il recupero della memoria sospesa di qualcuno. Come è articolata questa mostra e quanto tempo ci avete messo? Perché comunque c'è un grande patrimonio da esaminare e da anche portare al pubblico. La mostra è strutturata sulla base di uno storytelling particolare che è stato costruito sulla vicenda di un militare, grazie al contributo di un parente che ha fornito delle fotografie e che ha dato anche i dati iniziali per poter iniziare appunto la ricerca sulla documentazione militare. Non è stato semplice trasformare quei ricordi in dati, ma noi siamo qui per questo e questo fa parte chiaramente della nostra attività archivistica. La mostra resterà permanente nei prossimi mesi in modo che possa essere chiaramente fruita anche in momenti successivi e possa essere soprattutto parte integrante dei percorsi didattici che stiamo a breve attivando con le scuole. Una mostra importante, un momento di recupero storico, abbiamo anche la presenza del prefetto di Agrigento, una donna che con la sua grande sensibilità sostiene un'altra donna in questa nuova iniziativa. Sto apprezzando veramente tantissimo questo lavoro che il direttore dell'Archivio di Stato ha svolto, me ne avevano parlato, però toccare con mano questa grande passione, questa intanto una grande competenza, e questo è un luogo di storia, di memoria, non è un luogo morto, è un luogo vivo, anzi vivissimo. Qui veramente chiunque ha interesse e curiosità, abbiamo parlato tanto della curiosità, può trovare tante risposte alle domande. È una realtà come questa, così antica, così ricca di storia, di tradizioni, di cultura, di eventi significativi. Gode anche di questa struttura dietro la quale c'è un lavoro immenso. Quindi io stamattina mi sono voluta concedere, ecco, un'ora per me. Ecco, perché credo che sia un arricchimento anche mio personale.